Il fiorfiore della canzone italiana gli deve molto, moltissimo. Come produttore, compositore e soprattutto paroliere, Giancarlo Bigazzi ha firmato una lunga serie di successi fin dagli anni 60 per interpreti come Mario Tessuto, Massimo Ranieri e Marcella Bella. La sera negli occhi tuoi Poi le tante canzoni scritte per Umberto Tozzi. Un sodalizio che culmina nell'87 con la vittoria a Sanremo. Tozzi canta Si può dare di più insieme a Morandi e Ruggeri. Ripercorrere la sua carriera significa dunque sfogliare l'albo d'oro della musica leggera italiana dove Bigazzi ha trasmesso l'esperienza di un uomo sensibile e appassionato come nella canzone che Mia Martini portò al successo pochi anni prima di morire. Gli uomini non cambiano prima parte...